simuture n'umubabaro wabuze urugero n'ishavu n'intimba ndende n'ishyano ryaguye bahuze nagiye ntaguhunze wowe Rwanda umutima y'umutima wanjye we Rwanda n'urukundo rwanjye bisigara i Kigali kandi wowe urabizi uzi ko ngukunda hari duka uzi ko ngukunda nyitarayo yewe n'imizi yose E adesso vi voglio presentare Alexandre Doge, che lui vive a Boston e lui ci parlerà di come dobbiamo imparare ad ascoltare i sopravvissuti. Questa mattina avete sentito Yolande, ci ha fatto vedere il suo dolore, però ci ha dato anche la carica di ricominciare. E il suo esempio ci ha dato molta forza, ci ha fatto vedere una donna molto forte. E Alexandre Doge anche lui ci insegnerà come continuare, come imparare ad ascoltare, perché non è facile, in quanto sono persone che ci raccontano cose talmente forti che a volte sembra che raccontano cose non esistite, invece sono successe davvero. Ecco, merci Alexandre de votre présence ici et voici, et vous pouvez nous donner votre témoignage. Buongiorno. Allora, primo, scusa, io non parlare italiano. So, il va falloir passer par la traduction. Ecco, lui non parla bene l'italiano, quindi ci sarà la traduzione. Mais la traduction, elle est partout, dès qu'on parle et qu'on s'adresse et qu'on s'intéresse au génocide. E la traduzione ci sarà quando si parla del genocidio. Parce que la traduction, ce n'est pas un problème de langue, au sens de l'italien, du français, du Kinyarwanda. La traduzione non riguarda il senso dell'italiano, del francese o del Kinyarwanda. Le problème de la traduction ici, c'est comment traduire en mots une expérience pour laquelle il n'y a pas de discours a priori. E il problema della traduzione è come tradurre l'esperienza, la storia che non si può raccontare, che è difficile da raccontare. Et donc je vais reprendre la trilogie que Daniel Scaglione a présentée avec Kant. E adesso pure io mi allaccerò dal discorso di Daniele, di questi 3 punti che Daniele ha toccato. Alors tout d'abord la question que savoir, j'aimerais la remplacer par de qui savoir, si ce n'est des survivants. Allora, Daniele ha parlato di che cosa devo sapere e lui ci parlerà di chi devo conoscere. Si ce n'est des survivants. Oui, e in questo senso si parla dei sopravvissuti. La question que faire, j'aimerais la remplacer par essayer d'écouter les survivants malgré ce qui nous sépare et ce qui nous unit. E per quanto riguarda la domanda che cosa posso fare, la cambierò con la domanda che cosa devo cercare di fare e come devo fare per ascoltare. Et enfin, qu'espérer? Espérer ici serait peut-être qu'écouter puisse nous transformer, tous
survivants autant que nous, leurs interlocuteurs. E per quanto riguarda la questione che cosa devo sperare, e qua la metterei come la speranza è quello che voglio sentire, quello che dobbiamo sperare per noi sopravvissuti, che cosa vogliamo trasmettere. Donc ce que j'aimerais parler avec vous, c'est de mon expérience de lecteur de témoignages, de spectateur de documentaires, d'interlocuteur de survivants et aussi de citoyens. E oggi pomeriggio quello che vi voglio raccontare, vi racconterò della mia esperienza di lettore, di sopravvissuto, di interlocutore Et de citoyens. di cittadino. Et alors, je vous propose une autre trilogie, après Kant, Jacques Derrida, E adesso vi propongo un'altra trilogia autour du verbe répondre. Alors, je ne suis pas sûr que le jeu avec les prépositions marche en italien, mais j'ai bon espoir. e adesso cercherò di farvi un gioco attorno al verbo Rispondere. rispondere, e spera che esiste anche nel linguaggio italiano per poter capire questo gioco di parole. Alors, pour Jacques Derrida, il faut d'abord répondre de, c'est-à-dire répondre d'un passé qu'on ne choisit pas. Alors, a partir de Jacques Derrida è l'auteur. Derrida? Derrida. Derrida, e dall'attore Derrida, dice che bisogna rispondere dal verbo D'un passé qu'on ne choisit pas. bisogna rispondere dal passato che non abbiamo scelto. Donc ça, c'est répondre de. Ensuite, il faut répondre à ce passé en prenant position vis-à-vis de lui. E bisogna rispondere anche a quello che è successo e di fronte a quello che si sta vivendo. Et troisièmement, il faut répondre en son nom, à travers ses actions et son engagement. E terzo punto, bisogna rispondere alle proprie En son propre nom, en sa personne. nel proprio nome, a seconda delle responsabilità, dell'esperienza che si sta vivendo. Je propose d'envisager le témoignage comme un espace de rencontre et de dialogue. Vi propongo di ascoltare la mia testimonianza come un dialogo. Un espace de dialogue mutuellement transformateur qui engage autant celui qui témoigne que ses interlocuteurs. E un dialogo che coinvolge sia chi ascolta, anche chi parla, mettendoli in sintonia. En ce sens, le témoignage ne saurait concerner seulement les seuls survivants. E in questo caso la testimonianza non riguarderà soltanto al sopravvissuto, ci sarà un coinvolgimento. Il faut dès lors penser à notre rôle et responsabilité, nous qui devenons, en écoutant un témoignage, un témoin indirect. Bisogna prima, noi che dobbiamo ascoltare la testimonianza, sentirci anche al posto del sopravvissuto per poter capire quello che ci dirà. Tout d'abord, il faut alors reconnaître que le témoignage met en jeu la possibilité de renouveler le lien social. Bisogna tener conto che la testimonianza sarà il legame
La possibilité de renouveler. no, e la testimonianza sarà la possibilità di rinnovare la società e il legame del sopravvissuto e della società dove vive. Peut-être plus que la société, c'est vraiment le lien social. E il legame sociale. Parce que ce lien social est justement ce qui a été brisé pour beaucoup de victimes dans un génocide. Appunto, è questo legame sociale che è stato è mancato durante c'è stato la rupture, è la rottura di questo legame sociale. Donc pour les survivants d'un génocide, retrouver le lien social à travers le témoignage est important, puisque l'appartenance à leur communauté antérieure a été niée par tant de discours et de violence. Per i sopravvissuti quindi è importante allacciare questo legame sociale perché gli permette di rientrare nella società dove si trovano per poter ricominciare la vita. Berthe Kaitesi, une jeune survivante du génocide contre les Tutsis qui vit maintenant à Toronto, a écrit un témoignage, « Demain, ma vie ». Et dans ce témoignage, je vais lire un extrait, elle met en évidence la rupture radicale du lien social qu'a opéré le génocide. E Berthe Kaitesi è una sopravvissuta ruandese che vive in America, a Toronto, in Canada, e ha scritto un libro e ha dato la sua testimonianza, infatti raccontando di questa rottura del legame sociale e di questo distacco durante il genocidio in Ruanda. Alors je lis un extrait. Des noms, des visages humains ont été effacés de la surface de la terre en seulement 100 jours. E questo è il pezzo della testimonianza della signora Kaitesi. Dice che i nomi, le persone, i volti sono state cancellate sulla faccia della terra in 100 giorni. D'avril à juillet 1994, tout s'est arrêté à jamais. Dal mese di aprile a luglio tutto si è fermato e al mai più. Nos êtres chers ont disparu, emportant avec eux les repères familiaux, sociaux et matériels qui caractérisaient notre vie d'avant. I nostri cari, i nostri parenti sono spariti da questa terra portandosi i valori sociali, familiari, des repères sociaux sociali, materiali e familiari. Avec de telles pertes, qui suis-je? E anche successive perdite. À partir de cette date et de ces dates, il fallait réapprendre à vivre. A partire da questa data bisognava ricominciare a vivere. Réapprendre à rêver autrement, recommencer. Ricominciare a sognare nuovamente e ricominciare a vivere. Mais qui allait recommencer, où et avec quoi? E chi ricominciava, con chi cominciava, dove cominciava e con che cosa cominciava. Désormais, le passé allait être plus présent que le présent lui-même. Da quel momento il passato diventava il presente che il presente in quel momento. La mort atroce des nôtres allait être la source d'inspiration de nos projets de vie. La morte dei nostri cari diventava il progetto
la risorsa e La source d'inspiration. la risorsa di ispirazione per la nostra vita. Voilà, fin de la citation. Donc la démarche testimoniale et le désir de survivance qu'elle manifeste implique une gestion qui est à la fois personnelle et collective du passé. E quindi i sopravvissuti e le loro emozioni vivono e hanno questa situazione che devono gestire le loro emozioni sia personali che anche collettivi. Et en même temps, la démarche testimoniale obéit à une double dynamique, et c'est ce que j'aimerais explorer. E anche la dinamica della testimonianza occupa, si svolge due momenti importanti. Premièrement, l'espace de rencontre qu'inaugure le témoignage repose sur une incommensurabilité vis-à-vis du passé entre ceux qui ont survécu au génocide et nous, à qui il s'adresse. Allora, il primo momento è questo momento di incontro tra il sopravvissuto che racconta la sua storia e noi che lo ascoltiamo. L'implication de ceci, c'est que nous, les interlocuteurs, nous ne pouvons pas construire un rapport aux survivants basé sur l'identification ou encore moins la sympathie. Quello che noi ascoltatori possiamo fare è che non possiamo capire o entrare in empatia con i sopravvissuti e soltanto cercare di ascoltare. Dès lors, il faut se demander comment est-ce qu'on peut créer un nouvel espace qui est communément investi. In questo caso bisogna cercare di trovare un momento di incontro per poter cercare di creare questo momento di incontro e di capirsi. Et un espace de rencontre où les différences sont maintenues, sans qu'elles empêchent une forme de reconnaissance. Dove questo spazio creato tra chi ascolta e chi dà la testimonianza non impedisce la comunicazione. Comme l'indique Susan Sontag dans Devant la douleur des autres, il faut se méfier de la sympathie. E come lo dice Susan Sontag dice che non bisogna essere simpatici. Parce que la sympathie est une mise à distance de l'expérience des témoins. Perché la simpatia è la messa a distanza di chi dà la testimonianza, di chi ascolta anche. La sympathie est une façon de réaffirmer pour l'interlocuteur une forme d'innocence. La simpatia è una forma per chi ascolta, è una forma di Mettre à distance. È il modo per mettere a distanza e di allontanare chi dà la testimonianza. À la sympathie, Susan Sontag demande de la remplacer par une réflexion critique sur les relations objectives qui nous lient avec les survivants. La simpatia bisogna de substituer alla sympathie. Alla simpatia bisogna sostituirla alle regioni con le quali ci uniscono, alle ragioni per le quali ci hanno creato questo incontro. Elle demande
qu'est-ce qui lie nos privilèges à la souffrance des autres? Hein, qu'est-ce qui lie, qu'est-ce qui met ensemble, qu'est-ce qui connecte? Ci chiede di riflettere su quale domanda che ci permette questo incontro tra chi ascolta e chi è al sopravvissuto. Et en faisant cela, elle interdit de croire que nous, ici, nous sommes extérieurs à la souffrance des autres là-bas. Elle nous demande de chercher et de réfléchir où se trouve le lien. Facendo questa domanda, lei ci fa riflettere su come creare questo legame con chi il sopravvissuto, come ascoltarlo e come ascoltare la sua sofferenza. C'est parce que c'est seulement en identifiant ce lien objectif que l'on peut agir et non pas simplement être dans un rapport de sympathie. Ecco perché bisogna creare questo legame che ci permette di entrare in empatia invece di creare la simpatia che ci distacca. Donc c'est d'abord dans le présent de la rencontre entre le témoin et ses interlocuteurs que se joue la possibilité d'une prise de parole testimoniale. E in questo caso, in questo rapporto tra chi ascolta e chi dà la sua testimonianza, che gioca tutto il rapporto del racconto e di chi ascolta la testimonianza. Au lieu de la sympathie, il faut se demander qu'est-ce que moi je peux faire et je dois faire pour créer un espace de parole où le survivant peut prendre la parole. Invece di pensare che cosa posso fare, bisogna pensare che cosa posso fare per creare lo spazio per il sopravvissuto per potersi sentire a suo agio. La deuxième dynamique que j'aimerais maintenant explorer, c'est la dimension qui est mutuellement transformatrice pour le survivant et pour la personne qui écoute un témoignage. E la seconda dimensione che voglio affrontare adesso è la dimensione del sopravvissuto e Que ce soit transformateur? Che l'ascoltatore trasforma le sue Que ce soit transformateur pour les survivants et pour nous. E il Le témoignage. Hein? D'accord. Donc ce que je demande, c'est... Hein? chi ascolta e la persona testimoniale. Sì. Grazie. Une chose qui est importante pour nous qui désirons écouter, La cosa importante per noi che vogliamo ascoltare c'est tout d'abord de se demander et de redéfinir qu'est-ce qui est digne de mémoire. bisogna prima domandarsi che cosa è degno di ascoltare Qu'est-ce qui est per la digne, memoria. qu'est-ce qui est digne d'écoute? Che cosa è degno da ascoltare? La raison pour laquelle il est important de se poser ces questions, c'est que trop souvent, les survivants doivent se conformer à nos attentes, au lieu que ce soit nous qui nous conformions à leurs attentes.
E la cosa importante è che chi dà la testimonianza si comporta come noi lo vogliamo, noi ascoltatori, invece di essere come dovrebbe essere. Si on ne se pose pas cette question, on exige au fond des survivants qu'ils se conforment à une histoire officielle dans laquelle ils ne se reconnaissent pas nécessairement. E quando abbiamo questo atteggiamento, i sopravvissuti si comportano o si identificano in una storia ufficiale invece di raccontare la propria esperienza. Et en les forçant à se conformer à cette histoire officielle, on ne fait que créer d'autres sources de traumatisme et d'aliénation pour eux. E cercando di sentire quello che vogliamo sentire da loro, li poniamo di avere un comportamento e di prendere questa storia li portiamo ad avere un comportamento che li traumatizza ancora di più, avendo già un trauma che li aveva già colpito prima. Et la raison pour laquelle ceci n'est pas évident, c'est parce que fondamentalement aussi, la parole du survivant est une parole qui dérange. E la cosa più difficile anche da comprendere è che le parole dei sopravvissuti sono parole scomode e che danno fastidio. C'est une parole qui peut déranger à plusieurs niveaux. Elle peut déranger pour des raisons politiques, mais elle peut aussi fondamentalement déranger parce qu'elle nous rappelle ce que l'homme est capable de faire à l'homme. E quindi queste parole sono fastidiose sia a livello politico o anche a livello personale, perché comprendiamo quello che l'uomo è capace di fare al prossimo. Ainsi, lorsque nous désirons savoir, il faut d'abord commencer par savoir écouter. E quindi se noi abbiamo il desiderio di sapere, dobbiamo anche avere il desiderio di imparare ad ascoltare. Et ensuite, il faut essayer d'écouter et de travailler au sein de sa société pour que la parole du témoin puisse être entendue, puisse avoir, au double sens du terme, droit de cité, droit d'exister dans la cité. E quindi se impariamo ad ascoltare, possiamo anche essere capaci di informare alla società, agli altri, di come ascoltare e di imparare ad ascoltare i sopravvissuti e per farli sentire a loro agio. Ce qui est en jeu pour les survivants, lorsqu'ils prennent la parole, ce n'est pas seulement de se souvenir, mais c'est aussi d'affirmer leur présence, le fait qu'ils aient survécu et que le projet génocidaire ait échoué. Quindi quando ascoltiamo i sopravvissuti loro affermano la loro presenza perché sono riusciti a superare il genocidio, ecco, le atrocità, quindi affermano la loro presenza perché loro ce l'hanno fatta. En ce sens, la parole, avant d'être la communication d'un savoir, est d'abord une performance qui atteste la survie. E quindi in questo caso loro fanno questo sforzo, questa performance che gli permette di essere in vita, di essere presente in quel momento per dare la loro testimonianza. Et ensuite, pour pouvoir communiquer un savoir, tu peux aller là, parce qu'après ça va être plus long. Donc, ensuite, pour communiquer le savoir du témoignage, E quindi, ce que nous devons
réfléchir, c'est comment est-ce que le témoin peut, lui, définir les conditions et les modalités de sa prise de parole, et pas nous. E quindi in questo caso quando la persona che dà, il sopravvissuto dà la sua testimonianza, gli dobbiamo permettere di essere a suo agio, è lui che ci deve dire quale condizione vuole essere, non siamo noi a definire in quale condizione deve essere, in quale condizione lui deve essere. En ce sens, ce qui est ici en jeu, c'est le refus de mourir une deuxième fois pour le survivant, c'est-à-dire de mourir socialement. E in questo caso quindi c'è il rifiuto della seconda morte, quindi il sopravvissuto si rifiuta di morire la seconda volta all'interno della società. Esther Mujawayo, qui est une autre survivante du génocide contre les Tutsis et qui a écrit plusieurs témoignages, Esther Mujawayo è un'altra sopravvissuta che ha scritto tante testimonianze, montre que ce qui est capital pour les survivants, c'est de devenir des victimes agissantes. quindi dimostra che diventare sopravvissuto bisogna essere sopravvissuti attivi. Alors je cite Esther Mujawayo. Quand tu sens que ta société veut fermer le lourd chapitre du génocide, parfois tu comprends que les rescapés, eux, resteront en marge. Esther Mujawayo anche lei cita nei suoi libri che quando senti che la tua società vuole chiudere il capitolo di Le lourd chapitre du génocide. il pesante capitolo del genocidio, ti risveglia una reazione. Tu te poses alors la question, Ti fai una domanda: et dans tout ça, comment je vais me positionner? e in questo caso dove mi devo collocare? Te mettre de côté et contempler comme un spectateur, Metterti da una parte come lo spettatore? de toute façon, rescapé, tu n'as plus rien à perdre. E in tutte le maniere sei sopravvissuta, non hai niente da perdere. Alors plutôt que de subir cette exclusion, Invece di subire questa esclusione, tu décides d'être victime agissante. diventi in questo caso una vittima che agisce. Oui, toi aussi, tu vas participer au projet de reconstruction que propose ton pays, E in questo caso partecipi le projet de reconstruction. nei progetti della ricostruzione del paese, della società. Autant être dedans et y tenir un rôle actif. E cercare di ottenere un ruolo attivo. Fin de citation. Donc ici, le témoignage et la prise de parole pour les survivants est une façon d'être dedans, de tenir un rôle dans le présent. E quindi il ruolo dei sopravvissuti è essere presente e rendersi partecipe, partecipare in tutti i progetti e sentirsi all'interno della società. Alors ensuite, si la victime est agissante, il faut se demander, au sein de la rencontre testimoniale, et nous, lecteurs, comment pouvons-nous devenir des lecteurs agissants ou des interlocuteurs agissants? Quindi in questo caso, quando la vittima diventa attiva, anche noi lettori, noi ascoltatori, dobbiamo essere ascoltatori che agiscono. Je ne sais pas si je peux, et je ne pense pas que je peux comprendre fondamentalement
ce qu'un survivant me dit. Non so se sono capace di capire quello che una sopravvissuta mi può raccontare. Son expérience est à jamais au-delà de la mienne. E la sua esperienza non sarà come la mia. Par contre, je peux rencontrer le survivant dans le présent. E al contrario posso incontrare la sopravvissuta nel presente. Je peux être impliqué par l'acte de l'écouter. E mi posso impegnare nell'atto di ascoltarla. Je peux me faire le porte-parole de sa parole. Posso essere un portavoce della sua parola. Et surtout, je dois redéfinir mon histoire. E in questo caso devo rivisionare la mia storia. Parce que son histoire, c'est-à-dire l'histoire du survivant, même si je ne peux pas la comprendre, elle fait partie de mon histoire. Perché la sua storia, anche se non la posso sapere, fa parte della mia storia. Et ceci ça peut paraître un petit rôle par rapport à toutes les institutions politiques qui ont été mentionnées ce matin. E questo può essere un petit rôle. Questo può essere un piccolo ruolo di tutte le autorità che si sono susseguiti questa mattina. Mais je pense que la reconnaissance intersubjective, la possibilité de réaffirmer l'humain pour ceux qui ont été déshumanisés, la possibilité Quindi bisogna de reconnaître bisogna dare la possibilità che abbiamo per riconoscere il sopravvissuto, per dare la dignità e l'umanità al sopravvissuto. est un rôle que toute personne qui a été préservée de la violence génocidaire doit s'efforcer d'accomplir. E quindi tutte le persone che non hanno vissuto queste violenze possono essere capaci di capire. Et ce n'est pas un rôle facile, parce que la parole du survivant, si on l'écoute vraiment, E non è così facile, perché quando ascoltiamo i sopravvissuti e ascoltiamo le loro storie, non è facile capire le loro storie. ce n'est pas facile parce que sa parole est une interruption violente et radicale de mon histoire. Perché la loro storia, le loro esperienze è un'interruzione talmente forte della mia storia. Écouter un survivant, c'est accepter que c'est lui qui va définir mon histoire. Quindi ascoltare la storia dei sopravvissuti e accettare che la sua storia definirà la mia storia. Ce n'est pas moi qui accueille la parole du survivant, ce n'est pas moi qui accueille la parole du survivant qui peut définir les lois de l'ospitalité. E quindi non sono io che devo definire les lois de l'ospitalité. Non sono io che devo definire la legge dell'ospitalità. C'est le survivant qui doit avoir le droit de définir l'ospitalité de sa parole. E quindi è il sopravvissuto che ha il diritto di definire, di raccontare la sua storia. Et c'est la modeste chose que j'ai apprise, c'est de valoriser l'interruption que représente la parole des survivants. E quindi questo è quello che ho imparato. L'interruption?
Valoriser l'interruption. e valorizzare l'interruzione della testimonianza dei sopravvissuti. Comme on dit, plus jamais ça. E come si dice, mai più. Alors, pour moi, le plus jamais ça, dans le contexte de l'interruption, c'est moi, je ne peux plus vivre comme avant. E per me il mai più vuol dire che non posso più vivere come prima. C'est-à-dire, qu'est-ce que moi je dois changer pour que ça ne se répète pas? E quindi in questo caso devo pensare a come devo cambiare, che queste circostanze non si ripetano mai più. Et changer ici, je ne pense pas que se souvenir, ce n'est pas suffisant dans ce contexte-là. E in questo caso cambiare non è abbastanza. On doit toujours se demander que faire avec le savoir et l'interruption que le survivant a généré en moi. E bisogna pensare che cosa fare dopo aver ascoltato una testimonianza e quello che il sopravvissuto ha lasciato in me. Et à ce moment-là, c'est à chacun d'entre nous, individuellement, de chercher une réponse. Ce ne sont pas les grandes institutions internationales qui doivent répondre à notre place, c'est chacun d'entre nous qui doit définir cette action suite à l'interruption. E in questo caso è ognuno di noi che dovrà trovare la risposta in se stesso. Non saranno più le istituzioni, ma ognuno di noi può trovare la risposta a queste domande. Alors quand vous allez écouter maintenant un témoignage et puis ensuite voir un documentaire d'un survivant, E adesso ascolterete una testimonianza e dopo ci sarà il documentario di un sopravvissuto. pour reprendre un titre de Yolande Mukagasana, n'ayez pas peur de savoir. E in questo caso, per riprendere da quello che ha detto Yolande Mukagasana, non abbiate paura di sapere. Grazie.